ha permesso di conoscere un ragazzo che non è italiano e quindi anche tutta la cultura, perché durante questo scambio c'è stato uno scambio anche culturale, ecco, quindi è sicuramente un'esperienza di crescita. Le projet Austère, pour moi, c'est quitter ma famille en France pour vivre autre chose en Italie. C'est vrai que je vais souvent en Italie, mais j'ai jamais vraiment l'opportunité de pouvoir parler. Je pense que la valeur ajoutée de vivre en famille, c'est vraiment apprendre à connaître la famille, apprendre les habitudes italiennes par rapport à celles françaises et surtout apprendre plus en profondeur la langue. Et même pour le savoir-vivre au final, car j'ai vu une autre famille, quoi. Voilà, c'était des habitudes différentes de la mienne, des façons de manger, voilà. Consiglio ad altre famiglie di ospitare ragazzi col progetto Oster perché appunto è un'esperienza di vita, un'esperienza proprio anche culturale. Tra l'altro con Leo spesso cerco di imparare anch'io il francese, nonostante sia lui che debba migliorare l'italiano, e ha detto che da quando c'è lui il mio francese è migliorato e non è un caso, quindi evidentemente insomma anche questo aspetto non è secondario e comunque è un'esperienza veramente di vita interessante, divertente e che ti apre la tua realtà a quello che c'è fuori anche dall'Italia, quindi lo consiglio. Oui, déjà pour du coup, toujours au niveau de la langue, pouvoir s'améliorer et au niveau culturel apprendre des choses, tout ça. Puis de toute façon, que ce soit du coup dans une région ou une autre, du coup il va y avoir quand même des petites spécificités du fait de l'histoire de la région. Bon, voilà, il y a toujours une barre de différence, chaque on va dire expérience est différente. Et moi j'ai particulièrement bien aimé parce que du coup j'ai eu la chance d'avoir une famille qui était vraiment sympa avec moi. E poi si ha la possibilità appunto di combattere un po' i pregiudizi, secondo me questi progetti di scambi attraverso tirocini eccetera sono molto importanti per i ragazzi, ma sono importanti anche per le persone del luogo. Infatti ci aveva attirato un po' l'idea che Uniser lanciava con questo progetto, quello di fare un viaggio attraverso l'Europa restando nella propria casa. E in effetti è proprio così, perché si accolgono in casa persone di altri paesi che raccontano la loro storia, la loro cultura, il loro cibo, e entra in casa tua per un pezzettino di tempo e si condivide questo percorso, si ha la possibilità di fare domande direttamente a chi vive certe culture, certi paesi, certe cose che magari sentiamo dire in televisione che poi forse sono diverse da come ci vengono raccontate.